Un cuia, ma hai desagguato? Ma io ti distruggo, sai? Io ti distruggo a tutti. Si, siamo a gioia. What is my? Maccaroni, maccaroni, questa roba da calettieri. Io non bagno maccaroni, io sono americano, sono. Vino rosso, io non bevo vino rosso. Lo sapete che sono americano, gli americani non bevono, non bagno maccaroni, gli americani bagnano mamma. Latta, mamma latta, questa roba da americani. Yogurt, mostata. Ecco perché gli americani vincono gli apache, combattono gli indiani, gli americani non bevono vino rosso, bevono latte, forse non si embriagano. Avete visto mai un americano embriago voi? Io non ho visto mai un americano embriago. Gli americani sono forti. Mazzà americani, non puoi mica combattere contro gli americani. Gli americani mangiano malata. Maccaroni, non ci metti, ristruggo se è maccarono. Che mi guardi, con quella paccia intrevida. Mi sembri un verme il maccarone. Questa roba da americani, vedi? Yogurt, malata, mostata. La mostata. La mostata. Questa roba da manata, la mostata. O davanti. Questa roba è un magnano di americani, vedi? Roba sana, sostanziosa. Maccaroni. Mazzà, sostanziosa. Gli americani, baccaroni. M'hai provocato e io ti distruggo adesso, meccarone. Io me le magno. Questo lo damo al gatto. Questo è al dolcio. Questo è al dolcio, meccarmi. E io bella, te.